Oggi c'è la conferenza stampa di presentazione del progetto Maddaloni Carbon Free, che nasce dall'idea di Italy Carbon Free. Italy Carbon Free è un'associazione senza scopo di lucro, quindi un'associazione di promozione sociale che ha lo scopo appunto di sensibilizzare le amministrazioni, sensibilizzare la cittadinanza in questa transizione ecologica, necessaria perché il pianeta è ormai al collasso. Purtroppo non ci siamo resi conto della gravità degli effetti della seconda rivoluzione industriale e quindi l'utilizzo dei carboni fossili. Oggi abbiamo necessità di eliminare il CO2 e quindi i consumi di questi fossili e di indurre a una nuova era. Praticamente andiamo incontro alla terza rivoluzione industriale, secondo l'economista americano Jeremy Rifkin, che è anche il padre del Green New Deal, del European Green New Deal. Qual è l'obiettivo per Maddaloni? L'obiettivo di Maddaloni è quello di decarbonizzare il Paese in tempi brevi. Noi abbiamo fatto un progetto in modo da cercare di decarbonizzare il Paese nei 5 anni, praticamente pianificando una serie di interventi che andranno a ridurre le emissioni di CO2. Questo significa non solo fotovoltaico e gli interventi che adesso vengono promossi dallo Stato, ma anche mobilità elettrica, ma anche tutto quello che poi avverrà anche per le aziende che in un breve futuro verranno anche ad essere decarbonizzate. Quindi diciamo che lo scopo è quello di cominciare un percorso green, ma anche quello di coinvolgere attivamente la popolazione. Per questo Maddaloni Carbon Free, Italy Carbon Free non ha interesse a rimanere all'esterno, ma di venire a collaborare in loco proprio per creare un interesse locale, di coinvolgere anche le maestranze, le aziende che sono in loco per lavorare insieme in questo progetto, creando una sinergia fra amministrazione, associazione e cittadinanza, oltre che ovviamente aziende. Il progetto è di 5 anni, in realtà ci sono degli obblighi di legge entro il 2030 verso la decarbonizzazione. Con questo protocollo d'intesa su proposta dell'associazione Italy Carbon Free abbiamo inteso anticipare un pochettino i tempi e per provare a mettere a disposizione della cittadinanza, dei cittadini e delle imprese tutti gli strumenti utili per diffondere da un lato la pratica appunto della transizione energetica, ma dall'altro provare anche a realizzarla di fatto costituendo le cosiddette comunità energetiche. I cittadini di Maddaloni fondamentalmente hanno l'obbligo, come tutti i cittadini italiani e degli Stati membri, entro il 2030 di abbandonare quello che è il ricorso alle tradizionali forme di approvvigionamento energetico. Avendo questo obbligo, questa iniziativa mette a loro disposizione uno sportello informativo con tutte quelle che sono appunto le condizioni sia di norma che economiche per metterli in condizione di poter transigere in maniera semplice verso un nuovo modello sostenibile che appunto è quello della transizione energetica, che poi si lega all'obiettivo più corposo della transizione ecologica, di cui anche al piano nazionale resistenza e resilienza approvato pochi giorni fa dal governo.